Benvenute e benvenuti nella seconda parte del percorso di aggiornamento sul volume complementare del quadro comune europeo di riferimento, dedicata alla mediazione a livello comunicativo. Iniziamo con il capire che cosa si intende per mediare nella comunicazione. È illuminante a tale scopo la definizione nel dizionario del verbo comunicare, che se transitivo significa dire, rendere noto, far sapere. Se invece intransitivo assume il significato di entrare in comunicazione, in relazione e anche condividere, scambiare idee, emozioni, sentimenti. Non sempre è facile comunicare, perché non si tratta solo di usare le parole più adatte, ma anche di creare la connessione giusta, affrontando e superando le differenze culturali. Azione che richiede uno sforzo di trasposizione del proprio punto di vista a quello di un altro, tenendo presenti nella mente entrambe le prospettive. Ecco allora che la mediazione a livello comunicativo riguarda qualsiasi essere umano, non solo studenti e insegnanti. Lo scopo degli autori del volume complementare è creare condizioni favorevoli alla comprensione e di conseguenza alla comunicazione, soprattutto quando un elemento interculturale diventa un ostacolo, oppure quando si devono affrontare situazioni delicate, tensioni o conflitti. Talvolta le persone hanno bisogno di una terza persona o di un terzo spazio per raggiungere questo obiettivo. Il concetto di life skills è assolutamente d'aiuto per comprendere che cosa si intenda per mediazione a livello comunicativo, perché essa molto si avvicina alla capacità di provare empatia, usare diplomazia, reindirizzare una conversazione, per citare solo alcune delle life skills. Per gli autori del volume complementare, fin dal livello A1 è possibile essere in grado di agire mediando a livello comunicativo. Certo, il ruolo dell'insegnante nei livelli A è fondamentale per acquisire le formule linguistiche, verbali o non, da usare, mentre salendo di livello l'utilizzatore apprendente può anche autonomamente sviluppare una coscienza sociolinguistica utile per mediare. Facciamo subito alcuni esempi di comunicazione da mediare. Durante l'allestimento di una fiera internazionale sul turismo, nei giorni precedenti l'apertura, i diversi tour operator devono montare il loro stand, ma entrano in conflitto per la distribuzione degli spazi e della necessità di trasportare e disporre i materiali sul luogo. Chi si fa mediatore cerca di dirimere le controversie. In un campeggio, due famiglie discutono sullo spazio di sosta delle rispettive auto, vicine alle relative roulotte tende. Sei al ristorante, con amici che non parlano una parola se non la propria lingua madre. Diventi l'unico capace di spiegare il menù e di dialogare con il cameriere, per le ordinazioni e tutto il resto. È estate e in ufficio due colleghi di diversa nazionalità discutono. Uno sostiene che l'aria condizionata sia troppo alta e per questo vuole tenere la finestra aperta. L'altro sostiene che sia perfetta e che la finestra aperta faccia entrare troppo caldo. Le scale individuate dagli autori del volume complementare per l'insegnamento, la pratica della mediazione a livello comunicativo sono 3. Facilitare la creazione di uno spazio pluriculturale. Agire come intermediario in situazioni informali con amici e colleghi. Facilitare la comunicazione in situazioni delicate e conflittuali. Ogni scala ha quindi un titolo, al quale segue un breve assunto dei descrittori che precisa in generale a cosa serve la scala. Infine si trovano i concetti chiave resi operativi, brevi frasi che ancor più nel dettaglio spiegano l'utilità pratica dei descrittori di tutti i livelli. Ricordiamo che la progressione della competenza va dal basso verso l'alto e che quando nei singoli livelli compaiono descrittori divisi da linee bianche significa che è previsto uno sviluppo ulteriore della competenza. È utilissimo, ogni volta che si consultano scale e descrittori di una modalità di comunicazione, in questo caso la mediazione, considerare scale e descrittori anche delle strategie a esse riferita. In questo modo l'insegnante o l'apprendente autonomo saprà in quale modo aiutare o aiutarsi nello sviluppo di ciò che sta per proporre alla classe o di ciò che vuole affrontare. Usiamo uno degli esempi di mediazione enunciati all'inizio di questa parte e trasformiamolo in task da fare in classe, facendo 2 considerazioni. I task sono utili quando sono fatti in gruppo,
Tutti i task sono proponibili a tutti i livelli, sta all'insegnante adattarli alla classe. Come? Seguendo l'approccio orientato all'azione, che prevede innanzitutto l'individuazione del descrittore o dei descrittori adatti allo scopo. Ecco come. Iniziamo dal task. In un campeggio, due famiglie di diversa nazionalità discutono sulle rispettive modalità di occupazione degli spazi intorno alle loro tende roulotte. Una tedesca sostiene che l'altra italiana sia invadente e i bambini troppo rumorosi. Si rivolgono al responsabile. La scala che fa il caso è facilitare la creazione di uno spazio pluriculturale. Considerando il livello B2, il descrittore è in grado di promuovere una cultura della comunicazione condivisa, esprimendo comprensione e apprezzamento per le diverse idee, atteggiamenti e punti di vista, e invitando i partecipanti a dare il loro apporto e a discutere sulle idee gli uni degli altri. Il punto di forza è dimostrare sensibilità e rispetto per i diversi punti di vista e le norme socioculturali e sociolinguistiche. Sensibilità fondamentale per anticipare e affrontare malintesi a esse dovuti. Possibili strategie: introdurre e richiamare le competenze pragmatiche e sociolinguistiche con l'accortezza di adeguare la lingua ai partecipanti alla discussione. Oltre alla mediazione a livello comunicativo, ci soffermeremo sulla mediazione a livello testuale e concettuale. Buona continuazione!